Salve a tutti, questo è un altro video tutorial su come riparare un piatto Technics. Il piatto l'hanno consegnato ieri e la prima accensione la farò qui con voi. Ho collegato alla rete elettrica la presa del giradischi e adesso farò un test su cosa c'è che non va. Il proprietario lamentava un'anomala rotazione del piatto quando si premeva il tasto Start Stop. Adesso controlleremo cosa è che non va. Il piatto per adesso non si accende. No, non va. Il piatto non dà segni di vita. A questo punto vado in pausa e inizio a smontare il piatto sollevando in primis il piatto rotante, il rotore, dal chassis. Ecco, abbiamo rimosso il rotore dal giradischi e abbiamo provveduto a svitare le viti di bordo di questa copertura, ok? In modo tale che possiamo accedere all'elettronica della scheda madre e all'alimentazione del giradischi. Vediamo che il piatto è decisamente sporco, c'è addirittura un ago di pino. Ricordiamo questo piatto, per motivi di privacy non possiamo dire di chi è, però con affetto saluto il mio amico Raf di Selecta e cerchiamo di riparare questo giradischi. Vediamo tutta la sporcizia che c'è al suo interno. È un piatto controllato anni 80, vedete dalla scheda madre, questa è una delle prime produzioni della Technics. Comunque, come potete vedere non si accende, quindi il problema che mi aveva detto il proprietario probabilmente non si verifica più perché si sarà ulteriormente rotto il giradischi. Vado in pausa e inizio una prima pulizia di tutto lo chassis del piatto. Adesso ragazzi abbiamo dato una pulita così alla buona, non ho ancora smontato la scheda madre dal suo chassis, dal cabinet del Technics. Ora ricordatevi che qualsiasi operazione che voi dovete fare di pulizia oppure di smontaggio dei componenti elettronici del piatto, ricordatevi sempre di rimuovere la presa della corrente dalla rete, perché in questi punti c'è l'entrata della 220. Allora, come prima cosa abbiamo visto che il problema di questo Technics è che non si accende, quindi il problema lamentato dal proprietario non si è proprio verificato perché il piatto risulta non funzionante. Allora, prima cosa da fare è controllare i due fusibili, questo e questo qui, che già si vede ad occhio ci sono e sono funzionanti. Però per essere certi che la corrente da questi due cavi arrivi alla scheda madre, basta con un multimetro, con un tester, collegare il polo negativo e il polo positivo su questi due pioli, eccoli, quindi collegare il polo negativo e il polo positivo su questi due pioli per vedere se c'è passaggio di corrente.
quindi se la scheda madre viene alimentata correttamente. Quindi vediamo i fusibili, il reparto di fusibili cioè funziona. Ora controlliamo con un multimetro se arriva corrente in scheda madre. Quindi andrò a rimettere la presa della corrente alla rete, ecco, e adesso con il nostro tester andremo a controllare che ci sia passaggio di corrente, scusate. Questa operazione è semplice, ma non avendo un supporto per il cellulare mi risulta complessa. Allora, cercherò di mostrarvi il display, eccolo qui, il display del nostro tester. Adesso io collego i due poli ed accenderò il piatto mediante il tasto on-off a rotella. Secondo, avevo sbagliato il selettore sul tester, eccoci qua. Allora ripetiamo l'operazione, accendo il piatto, collego i due poli e vediamo che c'è un voltaggio di 31.3, 31.4. Il voltaggio di entrata sulla scheda madre, ricordiamo che dal service manual è di 30 volt, quindi dovremmo esserci. Non lo so se questo è un problema rilevante. Qua siamo sui 31.5. Probabilmente anche per la scarsa qualità del mio tester da 5 euro, la misurazione non è esatta, non è perfetta. Comunque ad ogni modo sappiamo che l'entrata di corrente sulla scheda madre c'è, quindi il trasformatore del Technics e il tasto on-off del Technics, ora lo spengo e si azzera tutto. Ora lo riaccendo, vedete come risale a 31, spengo e riaccendo. Quindi il tasto funziona, i fusibili funzionano, il trasformatore funziona. Ok, quindi passiamo ad una fase successiva. Effettuato questo test preliminare per vedere un po' il corretto funzionamento del giradischi dal punto di vista di entrata di corrente, andiamo a vedere il service manual del Technics, cosa ci consiglia di controllare nei casi in cui girando la rotella on-off il piatto, come in questo caso, non dà segni di vita. A questo punto muniamoci di un service manual del piatto Technics SL1200 MK2 e andiamo a studiare i vari problemi e quello che risulta essere presente sul nostro giradischi. Vediamo che il primo è proprio il nostro caso, cioè la rotazione del start-stop non accade nulla. Vediamo che ci dice il problema come potrebbe essere risolto.
Allora ci dice, segui prima questo step, dopodiché procedi con quest'altro. Allora, noi abbiamo controllato che la corrente dalla rete, dal filo di rete al trasformatore alla scheda madre ci fosse e abbiamo controllato con il tester su questi due cavi. Ora andiamo a vedere sul service manual come viene letto. Questo qui è lo schema. Vediamo qui la presa, qua dice per un prodotto in USA, questo vabbè non ci interessa. Vediamo poi il passaggio che fa la corrente da questa scheda e dal trasformatore, che sarebbe questa zona qui. Passiamo poi alla scheda madre. Vediamo che Piolo 1 e il Piolo 2, che sarebbero questi sulla scheda madre, il 2 e l'1, risultano essere percorsi da una corrente AC30V, 30 volt, e l'abbiamo controllata prima sul tester e ci siamo. Questo componente D1 è il diodo raddrizzatore, questo, che sarebbe sulla scheda madre questo componente qui. Quindi controllate bene questa cosa e vedete se c'è una corrispondenza. Adesso il service manual ci dice di controllare TP520V. Sulla scheda madre del Technics ci sono dei punti in cui si può misurare diciamo così, il voltaggio della corrente che percorre queste piste. Nel caso in cui noi riscontriamo che in quel tragitto, chiamiamolo così, è tutto corretto, quindi ci troviamo una corrente di 20 volt e il piatto continua a non accendersi, va bene? Andiamo a controllare questi 6 componenti, scusatemi. I primi 3 sono il fusibile, già l'abbiamo controllato, lo switch S601, che sarebbe lo switch, l'abbiamo controllato perché la corrente c'è sulla scheda madre, abbiamo fatto prima il test on-off, e poi ci dice di controllare T1, D1, Q1 e Q3. Adesso passiamo agli ultimi 4 componenti. Allora, vediamo che cosa sono. Sempre sul service manual c'è una legenda dove, non una leggenda, scusatemi, c'è un elenco dove vengono riportati tutti i componenti saldati sulla scheda. Allora, andiamo a controllare che cos'è il componente, i componenti T1, D1, Q1 e Q3. Allora T1, eccolo qui. Ci dice, guarda, controlla il trasformatore, vedi se eroga corrente. Abbiamo visto, abbiamo controllato, funziona, ci eroga la corrente. Poi ci dice controlla D1. D1 non so se vi ricordate, l'abbiamo visto sullo schema elettrico pochi istanti fa. Adesso riprendiamo un attimo lo schema. Eccolo qui. Allora, come potete vedere, allora ci dice controlla T1, il trasformatore funziona perché abbiamo la corrente a 30 volt. Mi trovate? Quindi si escludono questi problemi. Ora ci dice guarda, controlla D1,
il diodo raddrizzatore, questo qui. Oppure vammi a controllare, abbiamo detto Q1 e Q3. Allora, T abbiamo detto che è il trasformatore, ora ci dice di andare a controllare Q1 e Q3. Eccoli qui. Q1 e Q3 sono due transistor, va bene? Sono due transistor. Il Q1 è il transistor che si trova qui. Ora ve lo faccio vedere meglio. Eccolo qui. Allora, abbiamo qui il diodo, abbiamo il nostro trasformatore, diodo raddrizzatore, e ora andiamo a vedere il Q1, questo transistor. Questo transistor, vedete? È questo qua. Ok? Quindi ricordiamoci di dover controllare questo transistor, diodo raddrizzatore, e poi ci dice, guarda, nel caso in cui non è Q1, guarda, c'è anche il problema di Q3. Il Q3 che sta vicino a Q2 è vicino a questo diodo D2, diodo Zener. Questi tre componenti, questi due transistor e il diodo Zener, si trovano sulla scheda madre in questa posizione. Ora la illumino in questa posizione. Zoom un attimo, eccoci qua. Allora, riuscite a vedere? Ora prendo un attimo un giravite. Non vedo la punta, ecco qua. Allora, questo è Q3, vedete la scritta Q3, questo è il Q2 e l'altro transistor. Questo qui invece, D3, è il diodo Zener, che era riportato sul foglio in questa posizione. Vedete? Q3, Q2, qui mi pare di D2. Aspetta. Vabbè, comunque, mea culpa. C'è qualcosa, c'è un errore o mio o di stampa sul service manual, non lo so. Ad ogni modo, questi due transistor, scusatemi, andremo a controllare il Q3, il Q2 e il Q1. Va bene, questi tre transistor che sono responsabili probabilmente del mancato funzionamento del giradischi. Adesso procederò con una verifica dei componenti e cercheremo di far accendere il piatto. Adesso iniziamo a smontare la scheda madre dal piatto, dal giradischi. Allora, come prima cosa, tagliate in maniera accorta, con delicatezza, una fascetta che mantiene questi cavi ancorati. Poi rimuoviamo i tasti di start stop 33 e 45 dalla scheda. Rimuoviamo anche il pitch, controllo del pitch, e poi qui in alto andremo a rimuovere il connettore che alimenta la lampada. Eccolo qua, questa lampada. Allora vediamo che il giradischi ha come punti di ancoraggio tre viti, sono una, due e tre, ha questi tre viti, e poi ci sono questi due viti che vanno sganciate
per rimuovere il transistor e poi in ultimo queste tre viti che mantengono il rotore, lo statore, scusatemi, del piatto. Allora iniziamo con lo svitare queste viti. Fate bene attenzione a dove riponete le viti della scheda madre. Una volta rimosse le viti e svitato queste tre centrali, dovremmo srotolare i due connettori. Va bene? Questi due li srotoliamo e li togliamo dalla scheda madre. Fate bene attenzione che su questi piatti il connettore giallo è sul piedino numero 1 e il connettore blu è sul piedino numero 2. Quindi evitate di commettere errori. Sui altri piatti invece è posizionato al contrario. Quindi fate bene il lavoro di smontaggio di tutti i componenti. Una volta rimosso i due connettori, possiamo togliere finalmente la scheda madre dal giradischi, dal resto del giradischi. Ecco qui. Ora provvederò a fare una pulizia più accurata del giradischi in modo tale che dopo la sua riparazione avremo un piatto interamente ripulito e rimesso a nuovo. A questo punto siamo arrivati alla fine di questo video tutorial che praticamente ho registrato insieme a voi per far vedere come si ripara un piatto Technics 1200 che all'apparenza è rotto, non funziona, quando si gira il tasto on-off non dà segni di vita, in realtà c'era un difetto soltanto in qualche componente elettronico che una volta verificato, individuato e sostituito farà ritornare il piatto come prima. Bene, io ho controllato i transistor che vi avevo indicato prima nel video precedente, nella parte precedente del video, e sono questi due, Q3, Q2 e Q1. Ho verificato il corretto funzionamento del diodo e ho notato che l'unico componente rotto era il transistor Q2, questo qui, vedete? Questo qua, sopra il mio indice, il Q2. Io ho provveduto a sostituirlo con un originale, sempre della Panasonic. Questo è il transistor rotto, lo metto a fuoco, ecco, questo è il transistor rotto. Adesso l'unica cosa che ci manca, io ho collegato i due cavi del pitch, quello dello start stop, ho collegato il piatto alla rete, proverò insieme a voi a girare il tasto di accensione per vedere se funziona, se almeno si accende il piatto. Ecco qua. RAF
come puoi vedere il piatto è stato aggiustato almeno nell'accensione. Io ora verificherò che il piatto abbia una rotazione corretta, come tu mi avevi detto. Ora verifichiamo, proprio, chiudo il piatto e vedremo se questo gira ed in maniera corretta. Ricordiamo che il proprietario mi aveva affidato questo piatto dicendo che la rotazione del piatto rotante era anomala, quindi accelerava sempre di più e la luce del stroboscopica lampeggiava. Invece, come avete potuto vedere, il piatto giunto a casa mia non funzionava, non si accendeva. Abbiamo verificato che il trasformatore fosse efficiente. Abbiamo sostituito il transistor e si riaccende il piatto, quindi siamo arrivati ad un punto in cui il piatto sappiamo che almeno funziona. Ora vediamo se gira in maniera corretta, perché potrebbero esserci altri problemi legati ad altri componenti elettronici. Ecco, ora il piatto è stato coperto con il rotore. Ora accendiamo e proviamo a verificare se gira in maniera corretta. Il piatto, il piatto funziona, non potete vedere la luce stroboscopica che non ci dà alcuna anomalia. Anche a 45 il piatto è stato sostituito. Il piatto è stato, il transistor è stato sostituito e il piatto è stato riparato. C'è il pitch da calibrare, da tarare, ma il piatto funziona in maniera perfetta. Ringrazio, come sempre, il mio amico Massimo Manco che mi ha insegnato tante cose proprio per la riparazione dei giradischi e saluto il mio amico DJ Raf D. Un abbraccio, ci vediamo.